Ma io non ho perso qualche domanda? Sì, mi sono appena resa conto di aver sbagliato. Salve a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo video. Il video di oggi è il book tag settimanale, il cui tema riprende uno dei tanti book tag ultimamente molto diffusi su YouTube, ossia descriviti con i libri. Uno addirittura è stato creato da due delle mie booktuber preferite, Martina Belli e SissyTube, quindi vi lascio giù nell'info box il riferimento al loro video. In realtà però il mio video è tratto da un blog inglese e infatti il titolo era My Life in Books. Quindi attraverso 8 domande proverò in qualche modo a parlarvi di me. Prima però di entrare nel merito di questo book tag devo fare una serie di premesse barra annunci. Prima di tutto vi invito a seguirmi su tutte le piattaforme social dove sono presente, perché se ancora non l'avete fatto oppure non lo sapete, la settimana scorsa mi sembra, più o meno sì, ho inaugurato qui sul canale una nuova rubrica, cioè l'autore del mese. Vi lascio quindi il video dove vi spiego tutte le regole del gioco e qual è poi ovviamente l'obiettivo di quella rubrica, quindi ovviamente se incominciate già a seguirmi capirete meglio poi il perché. Infine, domani è 28, quindi ci sarebbero dovute essere le letture del mese, però purtroppo non ci saranno perché oltre ai 2 libri a cui vi ho parlato nel video dell'autore del mese, ho letto un solo libro di 800 pagine, sono a pagina 600, quindi capirete che in 24 ore è un po' impossibile leggere più di 200 pagine. Potrei farlo, però sono un po' occupata, quindi insomma leggere queste 200 passapagine e poi in qualche modo voglio godermi questo libro, perché per adesso mi sta lasciando emozioni molto contrapposte, e quindi insomma noi ci vedremo direttamente a marzo, che sarà un mese bello pieno e bello intenso. Inoltre è il quinto tentativo che faccio per registrare questo video, perché una volta è venuto sfocato, sono stata interrotta, c'erano i rumori, squillavano i telefoni, quindi spero di potercela fare questa volta. Allora, domanda numero 1. Trova un libro per ognuna delle tue iniziali. Non avendo ancora letto nessun testo di Oriana Fallaci, che però sarà una delle autrici che sicuramente omaggerò nei prossimi mesi, mi pare a giugno o a luglio, ho giocato un po', insomma, barando, e cioè vi propongo Gli occhi di Venezia di Alessandro Barbero, storico per lo più medievista, ma che, come tutti gli storici, insomma, non si preclude la possibilità di fare delle incursioni in altri contesti storici. Questo romanzo in particolar modo è nato in concomitanza con la stesura di uno dei saggi di quest'autore, cioè La battaglia di Lepanto. Il titolo, se ricordo bene, era precisamente Lepanto 1571. E quindi in questo caso, insomma, avendo fatto numerosissime ricerche in archivio, c'era una storia che aveva colpito particolarmente Alessandro Barbero e, non potendole dedicare lo spazio necessario all'interno di un saggio, ha deciso di scrivere per appunto un romanzo che è il classico romanzo d'appendice, quindi la storia d'amore dei 2 ragazzi che inizia bene, poi viene contrastata dalle sorti e dagli esseri umani, per poi ovviamente alla fine avere il lieto fine. Angela Canucciari non l'ha ancora letto e dico la verità, io giorni fa volevo rileggerlo anche per Angela, però poi, siccome ricordo molto bene la storia, ho deciso di rimandarla, forse anche tra 2 o 3 anni, non lo so, insomma quando l'avrò dimenticata tutto sommato, in modo da poter apprezzare nuovamente questo libro. Quindi è un testo che io consiglio a tutti, perché ricordo che lo stile dell'autore è ovviamente ineccepibile, il quadro storico altrettanto, non vi annoia, anzi vi appassiona, quindi un libro veramente consigliatissimo, soprattutto per l'estate. Domanda numero 2. Conta la tua età lungo la libreria. Che libro è? E questa è stata bellissima, prima di tutto perché ho dovuto scegliere quale delle 3 librerie che ho in casa rendere protagonista di questo conteggio, e alla fine ho optato per una libreria che in realtà non vi ho mai fatto vedere, ma che io tutte le volte che registro ho di fronte a me, e cioè una mensola piena di saggi storici appartenenti alla raccolta della vita quotidiana.
e quindi ho fatto i conti, sono arrivata a 22 e è uscito fuori questo libro. La vita quotidiana a Firenze ai tempi dei Medici, con questo bellissimo dettaglio dell'affresco di Benozzo Gozzoli nella Cappella Palatina a Palazzo Medici Riccardi. Questa è l'edizione della Fabbri Editori Bur degli anni 90, però se non erro questo libro qui è stato nuovamente ripubblicato nella famosa collana che mi sembra l'anno scorso, insomma, ha deciso di ripubblicare alcuni testi di questa collana degli anni 90. L'ho preso un po' come un segno perché io amo la città di Firenze, ci sono stata 2 volte, sicuramente ci ritornerò, mi piacerebbe molto studiare lì e la cosa interessante è che questo libro io l'ho letto insieme ad altri 2 proprio poco prima di andare a Firenze per la prima volta. Quindi insomma quando è uscito proprio questo io li ho messi in ordine cronologico, ma mai avrei immaginato che il numero 22 corrispondesse a questo, e quindi è stata veramente un'emozione e una scoperta, insomma, davvero piacevole e interessante. Fatemi sapere ovviamente qual è il vostro libro, così indoviniamo anche un po' l'età. Numero 3. Scegli un libro ambientato nel tuo paese stato. Qui ve ne propongo 2, perché ho messo in disordine tutti i libri? Adesso non mi trovo più. Ok, capita, dopo 4 tentativi è anche normale. Allora, ve ne parlo di uno ambientato nella mia città, e cioè Napoli, e un altro invece ambientato in Italia. Il primo è Artemisia e gli occhi del diavolo. Non mi dilungo per niente su questo libro perché ho fatto una recensione, oltre ad avervene parlato, credo 10.000, da quando l'ho conosciuto più di 1 milione di volte qui sul canale, quindi se non l'avete ancora comprato vengo a casa e vi obbligo. Però ovviamente è un romanzo bellissimo, secondo me uno dei migliori, scritto benissimo. Il prezzo costa 15 euro, ma sono 15 euro spesi veramente bene, insomma, e la copertina l'adoro, quindi insomma vi rimando a quella recensione perché lì vi spiegherò meglio perché adoro questo libro. Ovviamente è ambientato nella città di Napoli. L'altro libro invece che scelgo è un libro più italiano, più che altro di un'autrice che secondo me, comunque soprattutto negli ultimi anni, ha rappresentato un po' la storia d'Italia e della narrativa femminile, e cioè Sveva Casati Modignani, in questo caso col testo 10 e lode, il primo che ho comprato con Mondolibri, un testo la cui storia mi intrigava parecchio all'epoca perché la protagonista è Fiamma, questa donna dai capelli rossi, quindi anche il vestito, insomma, in questo caso questo contrasto bianco-rosso che caratterizza un po' tutte le ultime copertine di Sveva, francamente lo vedo molto calzante. Questa donna che si ritrova con 2 figli, lascia il marito perché non stanno più bene insieme, quindi si separano, e inizia una storia con un insegnante del liceo, un insegnante di lettere, e prende in mano le sorti di una casa editrice. È una storia molto piacevole comunque da leggere, devo dire. Certo non è il grande romanzo, nel senso che non è il romanzo profondo, ecco, ma è molto da spiaggia, molto comunque estivo, primaverile anche. Quindi insomma è un testo che in qualche modo rappresenta una storia italiana, tipicamente italiana. Diciamo che la copertina mi fa pensare un po' anche, non so, a Audrey Hepburn, a Colazioni da Tiffany, Vacanze romane soprattutto. Non so perché non ho mai visto il film, però ho questa sensazione. Numero 4. Scegli un libro che rappresenti una destinazione dove ti piacerebbe andare. E qui ovviamente vi nomino un'autrice, e cioè Jane Austen, i cui romanzi sono per me insomma delle finestre sulla campagna inglese. Io vorrei tanto avere un cottage nella campagna inglese, è proprio uno dei miei sogni. Quando vedo tutti i film Orgoglio e Pregiudizio, soprattutto per Ragione e Sentimento, lo ricordo veramente con piacere, questi cottage nella campagna, perché è una campagna particolare, diversa da quella italiana, e insomma è molto molto caratteristica. Quindi insomma da questo punto di vista un giorno mi piacerebbe visitare il Regno Unito e poi insomma se potessi addirittura ritirarmi a vita privata, scrivere storie infinite nella campagna inglese. Numero 5. Libro ormai alla fine. Libro con la copertina del tuo colore preferito. Qua vi nomino, io adoro il giallo, quindi non potevo ovviamente non citarvi questo, Le 5 persone che incontri in cielo. Non l'ho ancora letto, è stato per un regalo veramente graditissimo da parte di Angela Cannucciari, perché io l'avevo contattato
contattata per chiederle un parere e lei, molto veramente a sorpresa, mi ha regalato questo testo e quello di Robert Harris su Pompei. Non l'ho ancora letto, però comunque insomma il giallo ogni volta che passo davanti alla libreria cattura la mia attenzione. Numero 6, il libro a cui sei più legato. Allora, qui ovviamente dobbiamo andare indietro nel tempo, nelle ere geologiche, e da un lato devo ammettere una colpa che per me è bruttissima: io non riesco a ricordare il primissimo libro che ho letto. Posso parlarvi del primo classico, il primo acquisto online, il primo acquisto in libreria, il primo acquisto magari fatto in uno stato d'animo particolare, questi li ricordo benissimo, ma il primissimo libro scelto da me completamente non lo ricordo. Ho un vago sentore che è stato uno, ma non riesco a ricordare se prima ce n'è stato qualcun altro. Comunque, questo libro di cui vi parlo adesso è il libro tratto da un programma televisivo che ha colpito, ha caratterizzato in un modo o nell'altro la vita di moltissime generazioni, e cioè, signori, siete pronti? La Melevisione. Questo in particolar modo, La corte di Re Quercia con Principe Giglio e Principessodessa, era uno dei miei testi preferiti. Ricordo di averlo comprato alla Feltrinelli di Salerno e diciamo che questo era il periodo in cui compravo molti libri della Melevisione. Forse ecco i primi acquisti sensati un po' che facevo, e questo in particolar modo poi mi piaceva tantissimo perché insomma parla dei principi, delle regine, dei re, queste cose molto raffinate. E quindi diciamo che forse è quello al quale sono anche più legata. Sarà anche che un paio di settimane fa io ho passato intere giornate su YouTube a vedere le canzoni e le puntate della Melevisione. Sì. A 22 anni l'ho fatto, ma lo farò ancora, state sicuri. E quindi non so, in qualche modo sono voluta tornare bambina, e questo libro, insomma, ho detto aspetta, ma fammi andare a vedere, io ho sto libro, e me lo sono messa a sfogliare. E dentro ho trovato anche dei miei errori ortografici, mentre ci sono i quiz, i rebus, e non so, è stato veramente una cosa molto piacevole, insomma, tornare a leggere questi libri che all'epoca mi sembravano enormi, invece oggi non sono praticamente niente. Poi, numero 7, un libro difficile da leggere. Allora, il libro di cui invece vi parlo adesso è un saggio pubblicato dalla Terza, scritto da Alessandro Barbero, che già vi ho nominato prima. È stato difficile non per la tematica, anzi l'ho comprato che volevo comprarlo, più che altro forse non era il momento adatto nonostante tutto, quindi per adesso l'ho abbandonato e poi lo rileggerò prossimamente, cioè Barbari, immigrati, profughi, deportati nell'impero romano. L'ho comprato perché era il periodo del Festival di Gubbio, Festival del Medioevo a Gubbio, dove volevo andare. Il tema erano proprio le immigrazioni dei popoli, e quindi quindi insomma ho detto non posso andare al festival, almeno mi compro il libro. Solo che poi leggendolo, insomma, non era proprio il libro che volevo leggere in quel momento, e quindi l'ho un po' abbandonato. Però ovviamente anche i saggi, devo dire, di Alessandro Barbero sono comunque incredibili, nel senso che riuscite a leggerli, ok? Però è ovvio che se scegliete delle tematiche, soprattutto sul mondo antico, in generale questo con tutti i saggi, se non avete già delle conoscenze, magari è un po' difficile che possiate apprezzarli appieno. Infine, numero 8, quale libro della TBR ti soddisferà aver letto alla fine della lettura? E qui ovviamente è un testo che avevo inserito nella TBR di dicembre, poi per ragioni di tempo non l'ho letto, e cioè Il Dottor Zhivago di Boris Pasternak. In questa edizione credo degli anni 90, presa su Bookmooch, l'avevo incominciato a leggere in estate, però la Russia, l'inverno, la neve, la guerra, non può essere letto in estate questo libro, quindi per adesso l'ho chiuso. Credo però che lo rileggerò il prossimo inverno, quello sicuramente, e perché avevo anche visto il film tanti anni fa, quindi credo che quando leggerò questo, insomma, dopo Guerra e Pace, dopo Anna Karenina, leggere anche questo autore e questo testo, secondo me mi daranno un po' che soddisfazione. Allora ragazzi, nonostante gli intoppi, nonostante le defiance, nonostante io mi sia resa conto solo a metà tag di aver mancato un libro, vi ringrazio comunque per essere stati con me, siamo arrivati alla fine. Noi ci vediamo domenica, che sarà inizio marzo, e credo che probabilmente nei prossimi giorni, insomma, registrerò un video che anche qua inaugura una rubrica nuova sul canale, perché secondo me può essere una cosa anche qua molto interessante. Quindi il mese di marzo sarà pienissimo, pieno zeppo di video. Ci vediamo al prossimo video e ricordatevi che la lettura sia sempre con voi. Ciao!